Distendo bene il corpo, permetto che questa esperienza accada. Se un pensiero si affaccia alla mia mente e mi distrae, lo accolgo e lo lascio scivolare via come la pioggia sui tetti. Se un'immagine distoglie la mia attenzione, la accolgo e la lascio andare, come un ramo che galleggia sulla superficie del fiume. Io sono sulla riva, la corrente lo guida verso di me e naturalmente lo porta via. E io torno dolcemente a questa meditazione. Comincio a respirare lentamente e profondamente. Respiro lentamente e profondamente. Ora immagino di essere sdraiato su una spiaggia di sabbia bianca. La sento quasi impalpabile sotto le dita. È una giornata stupenda. Il cielo è azzurro senza una nuvola. Come nelle più belle giornate di primavera. Il sole splende e scalda la mia pelle. Davanti a me il mare calmo. L'acqua trasparente cristallina. Piccole onde sulla riva risuonano calme. Soffia una leggera brezza che porta il mio profumo preferito. Accanto a me una cesta con i frutti che amo di più. Ne prendo uno e lo assaporo profondamente. Provo sensazioni di pace e serenità. Ora mi metto a sedere e mi guardo intorno. la spiaggia è lunghissima e non c'è nessuno. Dietro di me sulla sabbia qualche metro più in là vedo una bellissima mongolfiera. Il pallone è composto dai miei colori preferiti. Mi alzo e la raggiungo. È lei che mi porterà alla destinazione di questo viaggio. la fonte dell'eterna giovinezza. La sorgente della rigenerazione cellulare. Salgo sulla mongolfiera che subito comincia a salire. Dolcemente eppure rapidamente. Vedo la spiaggia sotto di me che si allontana. Quando ho raggiunto l'altezza che preferisco la mongolfiera si ferma. Mi guardo intorno e vedo il cielo azzurro e il sole che splende. Dalla parte opposta al mare, in lontananza, vedo un bosco. La mongolfiera si muove in quella direzione. Ora la mongolfiera ha raggiunto il bosco. Ci sto passando sopra. Vedo le foglie in infinite sfumature di verde. Dalla più tenue a quella più scura. E ascolto il suono del vento che passa fra i rami. La mongolfiera ha superato il bosco. Sotto di me vedo una radura. È una collina con una fonte che crea un piccolo lago circondato dagli alberi. È la fonte dell'eterna giovinezza. la sorgente della rinascita. L'acqua della rigenerazione cellulare. La mongolfiera si ferma in aria e io butto giù i sacchi di zavorra delle emozioni pesanti negative. Il sacco della paura del dolore. butto giù il sacco del rimorso. Ogni sacco di zavorra che getto mi sento più leggero e sereno. del dolore. Butto giù il sacco del rimpianto. Della rabbia. Del tradimento. Ora li ho gettati tutti e sono completamente leggero sereno e felice. e la mongolfiera comincia a scendere dolcemente eppure rapidamente. Vedo il prato che si avvicina sotto di me. 50 metri 30 20 19 18 17 15 la mongolfiera tocca terra io scendo e mi accorgo che in questo luogo brilla una luce speciale amorevole. Assaporo tutta questa luminosa chiarezza. Scendo dalla mongolfiera e mi avvicino alla fonte dell'eterna giovinezza. La sorgente della rinascita cellulare che brilla anch'essa di una luce meravigliosa. Sono sul bordo del piccolo lago. Faccio un passo e immergo i piedi nell'acqua. sento un contatto speciale magico. Faccio qualche passo l'acqua mi arriva alle gambe al bacino al petto è un'amorevole carezza immergo le mani le braccia le spalle ancora un passo e sono immerso fino alla gola. Un altro passo e mi abbandono completamente dentro l'acqua che ora mi avvolge mi sostiene mi culla l'acqua sento che l'acqua della rigenerazione cellulare entra dentro la mia pelle e porta nuova vita a tutto il mio corpo a tutte le cellule molecole atomi l'acqua della rinascita rigenera i miei muscoli dalla testa fino ai piedi molecola per molecola cellula cellula per cellula cellula per cellula ora l'acqua dell'eterna giovinezza entra dentro le mie ossa e le riempie di nuova vita molecola molecola per molecola tutte le mie ossa l'acqua entra nel mio petto riempie il mio cuore di luce e di energia via cellula per cellula atomo per atomo e porta luce e nuova vita nei miei polmoni molecola per molecola e ora entra nel mio addome l'acqua dell'eterna giovinezza in ogni organo cellula per cellula lo stomaco il fegato l'intestino i miei reni si colmano di luce e di energia atomo per atomo e l'acqua della rigenerazione cellulare entra nei miei organi genitali li riempie di luce e di nuova vita molecola per molecola l'acqua della rinascita entra nella mia mente cellula per cellula e la riempie di energia e di luce atomo per atomo l'acqua della rigenerazione cellulare entra in tutti i miei nervi nel midollo spinale in tutte le ghiandole nelle arterie, nelle vene nel sangue dalla testa fino ai piedi e porta luce e nuova vita atomo per atomo ora tutto il mio corpo è colmo di luce e nuova vita e tutte le mie cellule sono rigenerate l'acqua della rigenerazione cellulare l'acqua della rigenerazione cellulare l'acqua della rigenerazione ecco ora tutto si è compiuto inspiro e sono già sulla riva del piccolo lago fuori dall'acqua perfettamente asciutto do uno sguardo riconoscente alla sorgente dell'eterna giovinezza e subito sono sulla mongolfiera che sale il ritorno è molto rapido sto passando sopra il bosco e ora sono sopra la spiaggia la mongolfiera scende sono a 5 metri da terra 4,3,2,1 scendo e mi sdraio sulla sabbia bianca in questa giornata stupenda con il cielo azzurro il sole che splende il mare calmo l'acqua cristallina brezza leggera e per qualche istante assaporò l'esperienza di questo viaggio quando questo viaggio finirà conserverò tutte le sensazioni positive di questa esperienza quando questo viaggio finirà conserverò tutte le sensazioni positive di questa esperienza quando questo viaggio finirà conserverò tutte le sensazioni positive di questa esperienza riprendi lentamente contatto col tuo corpo fai qualche respiro profondo piega le braccia verso il petto lentamente apri gli occhi e fai qualunque movimento il tuo corpo ti chieda se ne senti il bisogno prendi appunti sull'esperienza che hai vissuto su ciò che hai sentito e mi sono in un appare spostato delle persone m